Voi siete due frane sull'amore, sui sentimenti, proprio romanticismo zero. Meno male che c'è Oscar Biglia che ci parla di romanticismo. Evviva i sentimenti! Se abbassiamo un po' le luci. Grazie. La prima volta che l'ho vista è stata su una spiaggia a passo scuro. Era bellissima, però era scuro, non si vedeva un passo. Bella, bella come solo le belle sanno essere così belle. Bionda, bionda come solo le bionde sanno essere così bionde, eh? Una roccia non ci riesce, come fa? Una bambola, una Barbie. Ma tu che Barbie sei? C'è io, una Barbie dolcissima, a Barbie piedola. La volevo. Vicino a lei, Big Jim, grosso, muscoloso, braccio muscoloso, ascella vaporosa. Gli davi una pacca dietro le spalle, ma andavano tutti a morire ammazzato. Però io ero convinto che per conquistare veramente il cuore di una donna ci volesse la poesia, portarla davanti al mare a guardare le onde, a contare le stelle. Shhh, un'onda. Shhh, un'altra onda. Shhh. Uno che piscia nel mare. Lontano scorgo la sagoma di due gabbiani. Li scorgo io, li scorgi anche tu. Li scorreggiamo insieme. I gabbiani, il loro grido. Oh! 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 Aperato! Oh! Cazzo, guardi! Oh! Che dopo scende! Oh! Ti piacciono uccelli? Oh! Afrofru! Gabbiani coatti. Lei cammina vicino a me, il suo passo intrigante. Seducente, anzi, claudicante. Dice, che hai fatto? Zitto, te figlio mio. Mi fanno tanto male queste scarpe. Mo me le tolgo. Si toglie una scarpa. Si toglie anche l'altra. Dico, ammazza, che modello è? Dice, avventosa. Ma il piede mi respira, senti. Il piede respira, beato lui. Fortunatamente la ragazza decide di correre verso la battigia. La vedo che va a saltare nell'acqua, che salta, mi saluta. Ciao, sono qui. Ehi, mi vedi? Ciao. La osservo rapito e dentro al cuore mi chiedo, fossi venuto al mare con una deficiente, cazzo, ma così carina. Devo dire qualcosa che la faccia ridere, una cosa divertente. Mi avvicino, senti, ma lei mi racconta, dice, io ho 30 anni, sono single e spesso lavoro di notte. E chi è che lavora di notte? I gabbiani. Indovina! Oh, fa pure rima! Ma di smettila! Ah, ho capito! Forse lei lavora dentro a una farmacia notturna! Oh, ma allora dovrà vendere anche i profilattici! Oh! Oh, Niven, i collauda! Cretini! Devo dire qualcosa che la faccia innamorare! Qualcosa di romantico! Allora la guardo negli occhi e gli dico, i tuoi occhi! I tuoi occhi sono due perle che illuminano questo mondo oscuro e il mio cuore arranca come un marinz innamorato a passo scuro. Oh, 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 stiamo qua per terra. Com'è a piedi? Stiamo a cercare una cosa. Che cosa? Palle, ci hai fatto cascare con sta cazzata che ha detto. Lei però si avvicina e ha un atteggiamento provocatorio. Allora glielo chiedo, ma tu che Barbie sei? Dice, io, una Barbie caldissima, a barbecue. Gli sbottono la camicetta, un bottone, un altro bottone, ancora un bottone, un altro bottone, ammazzo i bottoni, gli apro la camicetta. Buonasera, lì dal gas, possiamo dare un'occhiata al contatore? Gli tolgo la camicetta e tutto il resto. Lei è nuda. Mi spoglio anch'io. Siamo nudi, io e lei, da soli, nudi, davanti al mare. La osservo.
che bella, la bacio, che carina. Lei mi guarda, mi osserva, che bello, piccolino però, eh. Le mie mani scendono sui suoi capelli belli, sui suoi seni pieni, i suoi fianchi bianchi, sulle cosce. E sto coso? Ma che Barbie sei? Sono il barbiere, il barbiere. Io scappo, i gabbiani. Oh, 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 amelato. Ammazzo, si è rischiato, eh. Oh. E l'amore? L'amore spesso ci inganna, ci tradisce. L'amore ci fa soffrire. Ma quando sei innamorato non te ne accorgi. Perché chi è innamorato, si sa, inventa con gli occhi le proprie verità. Grazie Oscar Biglia, grazie, grazie.